Podcast. Il 4 luglio è il giorno dell'indipendenza negli Stati Uniti d'America e proprio 40 anni fa, nel 1984, il 4 di luglio fu l'occasione di un clamoroso fraintendimento di una canzone che da poi diede la vita a un album di Bruce Springsteen che era Born in the USA, che il presidente di allora, Ronald Reagan, equivocò totalmente nel suo significato. Vediamo perché. Sono Pierluigi Battista e questo è Winston, la battaglia delle idee. Born in the USA è stato uno degli album più venduti nella storia della musica rock, ma anche dello stesso Bruce Springsteen, che pure due anni prima, nel 1982, aveva ottenuto un gigantesco successo con il suo album Nebraska. E questo Born in the USA, con questo ritmo martellante, no? Sembrava quasi un elemento, questo refrain, un elemento di grande orgoglio nazionale. E l'allora presidente degli Stati Uniti, Ronald Reagan, per l'appunto, sottolineò questo aspetto, ebbe parole favorevoli nei confronti di questa canzone. Ma appunto, come del resto anche raccontato Carlo Massarini sul Fatto, questo si trattava di un grande equivoco, perché quella non era una canzone così ottimistica, così orgogliosa dell'appartenenza nazionale, dell'essere, diciamo, parte integrante di un grande paese come gli Stati Uniti, che proprio in quei giorni celebrava il giorno dell'indipendenza, perché le parole, anzi, di quella canzone erano parole talvolta molto dure, molto aspre, di sconforto, di disperazione. Parlano di un uomo, di un povero americano medio che era stato in Vietnam e che al suo ritorno in patria dopo la guerra del Vietnam non trovò assolutamente quell'accoglienza e quel calore, quel senso di gratitudine nei confronti di chi aveva combattuto una guerra così lontana. Un po' una traccia della storia di Rambo con Sylvester Stallone, ma di tutt'altro genere, però insomma l'aspetto è proprio questo. E infatti nella canzone, proprio se uno legge i versi, e comunque per esempio in italiano comincia questa canzone con: è nato in una città di morti, il primo calcio che ho preso è stato quando ho toccato terra, finisci come un cane che è stato malmenato troppo a lungo fino a che non passi metà della tua vita a cercare un rifugio. E poi ancora, dopo appunto il refrain Born in the USA, che tutti conoscono, non c'è bisogno di ripeterlo tante volte: una volta mi sono messo in un piccolo guaio dalle mie parti, così mi hanno messo un fucile in mano e mi hanno mandato in una terra straniera a ammazzare i musi gialli. E adesso, quando lui è tornato, già nell'ombra del penitenziario, fuori tra i bagliori della raffineria, sono 10 anni che brucio per la strada, non ho un posto dove correre, non ho un posto dove andare. Ecco, Reagan, in quel caso forse mal consigliato da chi gli stava vicino, che gli aveva suggerito di sottolineare l'aspetto positivo di questa canzone. Poi Reagan è anche un uomo di spettacolo, quindi in qualche modo questo alimentò la sua voglia di trovare dentro una grande canzone popolare un aspetto di orgoglio degli Stati Uniti. Ecco, però lui cercò di incorporare, di appropriarsi di questa canzone, che aveva un significato completamente diverso. Ecco, questo è accaduto esattamente 40 anni fa, nel giugno del 1984. Springsteen uscì con questo album e dopo poco meno di un mese questo clamoroso equivoco. Questo per dire di come la storia della musica e la storia della canzone è proprio costellata di fraintendimenti non sempre volontari, ma che dicono di quanto sia complicato interpretare i messaggi che ci sono dentro le canzoni. Winston di Pierluigi Battista, una produzione One Podcast.